10 sinistra, destra, 3, veloce e subito al cancello tieni destra, sinistra, 3, veloce, stringa fine, sinistra, 4, destra, 5 100, sale e attenzione, destra, 3, veloce, stringa 100 sinistra, 4 50, ai massi sinistra, 3, lunga, veloce a rosso destra, 4, meno alla rete, sinistra, 4, sporco, binario e al cancello, sinistra, 2, stringa e sinistra, 3, sconnessa e attenzione, sinistra, 3, lunga, gira stuta? giusto lato ok e destra, 4 e alla colonna destra, 3, meno che mette vanno giù di mare? vai, te dico io, te dico io poi per sinistra, 4, meno 100, sporco sale, scollina combino e al cancello, sinistra, 3 e sinistra, 3, sporco e 50 destra, 3, sporco, 2 volte 50 alla rete, sinistra, 3, veloce e alla colonna, sinistra, 2, torna e 100 su incrocio, tieni tutto a sinistra per leva destra, sostacolo e 200 al segnale destra 5 tieni destra, per leva sostacolo per destra 5 in sinistra 5, 50 sinistra 4, tieni grida in sinistra 4 subito destra 4 per destra 3 sinistra 3, veloce sinistra 3 a rail a rail destra 3, veloce 50 sinistra 4, lunga sinistra 4, lunga ai fini destra-sinistra 4 100 tieni sinistra destra 4, 2 volte chiude stringe in sinistra 4, 50 sinistra 3, veloce subito, attenzione destra 3, veloce in sinistra 3, veloce lunga, lunga e subito, attenzione destra 3, torna destra 3, torna e allo zip allo zip sinistra 3, veloce per destra 3, diventa 4 per sinistra 4, meno meno sinistra 4, meno meno in attenzione sinistra 3, veloce vai sinistra 3, veloce vai destra 4 allo zip sinistra 3, molto veloce e per destra 4 in sinistra 4 per attenzione sinistra 3, veloce e sinistra 5 al 91 destra 4, meno per destra 3, veloce chiude per destra 3, veloce chiude in sinistra 3, veloce in destra 4, meno e attenzione stacca sinistra 2, torna sale 50 sinistra destra 4 e 50 sale in fondo sinistra 3, veloce e destra 3 sinistra 3 50 dopo zip sinistra 3, veloce in destra 4 crea retta e alpino destra 3, veloce dopo dosso dopo dosso sinistra 4, meno meno e allo zip destra 3, più più e 50 dopo dosso stacca la rete sinistra 3, torna dopo dosso stacca la rete sinistra 3, torna per destra 4 sale 50 sinistra 3, veloce sale e scende sale scende 50 destra 3, veloce chiude infine occhio slow zone 50 buono ferma ferma così ferma così vai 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 alza alza non alza non alza vai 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 così così dimmi quando basta poi vai vai sinistra 4 tra gli alberi destra 3 veloce scende sinistra 4 in destra 3 veloce scende sale sale destra 4 50 sinistra 3 più in destra 3 veloce e 50 su incrocio sinistra 4 per destra 3 stringe molto veloce e dopo zippe sinistra 3 chiude e 50 dosso e 100 dosso 100 dosso e 100 destra 3 veloce scende fin sinistra 3 veloce scende e destra 3 veloce scende e 100 al palo destra 3 veloce dentro dentro e sinistra 3 veloce 50 al palo sinistra 3 veloce chiude chiude infine chiude infine in destra 4 e destra 4 meno in destra 3 veloce in sinistra 3 veloce e alla rete destra 4 e alla fine rete molta attenzione stacca la cabina sinistra 2 torna oh perciò è un attaccato 50 sinistra costa ancora sinistra 4 veloce e per destra 3 in sinistra 3 50 destra 3 più scende in sinistra 3 veloce scende e molta attenzione al rail stacca destra 3 stringe in sinistra 3 scende in sinistra 3 veloce sinistra 3 veloce alla casa sinistra 4 meno meno e alla rete destra 3 veloce e 50 destra 3 e alla sieve sinistra 3 destra 4 e alla sieve sinistra 3 alla sieve sinistra 3 50 a rosso destra 3 sale e sinistra 3 stringe in destra 3 veloce e sinistra 2 scende in destra 3 scende 50 ai gannedi salto sinistra 3 salto sinistra 3 50 sinistra 3 sporca e destra 3 sporca e alla rete sinistra 3 sporca e destra 3 e dosso Diego sinistra destra 3 sale sporca e sinistra 3 no R sinistra 3 destra 3 e affinerete sinistra 3 e destra 3 in destra 3 sporca e in destra 3 lunga scende in sinistra 3 meno destra 3 lunga scende in sinistra 3 meno Perez sinistra 3 più e alla rete dosso e staccate staccate destra 3 più scende in sinistra 3 e destra 3 no taglia in sinistra 3 affinerete destra 3 e sinistra 3 fine prova non staccate ostintra 3 un